Fai in guardia, fratello! Curioso! A quanto pare devi lanciare quelle sfere d'anima nel vuoto! Sì, proteggiti! Dietro di te, occhio! Schialfa! In arrivo, da dietro! A sinistra! Stai bene? Sì. Tu? Sì. Nemico, dietro di te! Schialfa! Dietro di te! A sinistra, in arrivo! Schialfa! Pronto da, fratello! Dietro di te, occhio! Schialfa! Sì! Schialfa! dietro di te in arrivo a terra schianto Spostruiamoci! Che sia di lezione! Inizio! In arrivo a sinistra! Curioso! A quanto pare devi lanciare quelle sfere d'anima nel vuoto! Proteggiti! Rollala, fratello! Stiappa! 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 Non è finita! Stiamo pronti! Nemico dietro di te! Stiappa! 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 Dietro, fratello! Chiampo! Occhio! A sinistra! A sinistra! Farto! Droga, a sinistra! San Pietro! In arrivo! San Pietro! Sì, fagliela vedere! Un nemico alle spalle, Kratos! Un nemico alle spalle, Kratos! Un nemico alle spalle! Sì, parte la! Oh Non sanno cosa li aspetta Schiappa Curioso A quanto pare devi lanciare quelle sfere d'anima nel vuoto Proteggiti Alla tua destra Spostiamoci Schiappa Schiappa Sta dietro In arrivo Non è finita Spostiamoci Iniziamo Schiappa Spostiamoci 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 Occhio! Alla tua sinistra! Stianfa! Rocha! Stianfa! Spostiamoci! A sinistra! Stianfa! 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 Nemici a terra. No, no. Grazie a tutti